Di questo palco avete fatto la vostra porcilaia. La musa della tragedia si è dovuta ritirare, se l'è data a gambe quando avete cominciato a far prosopopea con la vostra orribile voce. La povera musa non ha avuto altra scelta. Io amo questo luogo. È ciò che rappresenta. Poesia e amore, terrore, verità. L'ho sempre amato, sin dalla più tenera età. Non permetterò che lo disonoriate con la presunzione con cui recitate. Non tolgerò chi di bora è gonfio, né chi col parruccone traugia. Montflery, la verità non è per voi che un lontano ricordo. Che di fama, denaro e onori vi siete fatto ingordo. Lasciate dunque questo luogo per non farvi più ritorno e io darò il mio applauso a questo straordinario giorno. Sipario, su Montflery! Sipario, su Montflery! Sipario, su Montflery! Sipario, su Montflery!